Va meritatamente al Racale il derby tutto salentino disputato al Basurto contro il Galatina che da parte sua deve registrare la prima battuta d'arresto in campionato. Primo tempo gradevole sin da subito, pronti via ed il Racale ha già l'opportunità per portarsi in vantaggio. Fallo di mani di signore nei propri 16 metri, il direttore di gara non ha esitazione alcuna ad indicare il dischetto del rigore. Alla battuta si porta il capitano Flor del Mundo che però si lascia ipnotizzare da Passaseo, il quale con un balzo felino evita la capitolazione. Al decimo si vede il Galatina, Morina batte a rete, provvidenziale la deviazione in angolo di Fabiani, ancora Galatina un minuto dopo. Facile l'intervento di Ferraris, estremo difensore del Racale, gli ospiti insistono in avanti, al sedicesimo il tiro di Caputo risulta alto non di molto. Al venticinquesimo il Galatina impreca contro la sorte avversa, il mancino chirurgico di Gabriele Romano si infrange sul montante. La formazione del tecnico Tartaglia però proprio nel suo momento migliore viene trafitta dai padroni di casa. Al ventinovesimo un'ottima trama offensiva sull'asse romano Flor del Mundo viene finalizzata da una saetta dal limite dell'aria forte e precisa di Cemtonse che non dà scampo a Passaseo. Racale 1, Galatina 0 e su questo risultato si va negli spogliatoi. In apertura di ripresa il Racale pone una serie ipoteca sui tre punti finali, Oliveros scarica un potente tiro a rete al quale si oppone Passaseo che nulla può sul tappin susseguente sotto misura di centonze che confeziona così la sua personalissima doppietta. Il Galatina accusa notevolmente il contraccolpo e nonostante il tentativo di Tartaglia di rimescolare le carte in tavolo con una girandola di sostituzione il cliché del match non muta e anzi il Racale ad andare vicino al terzo gol. Al ventunesimo Pennetta conclude al volo in acrobazia, Passaseo questa volta abbassa la saracinesca. L'unico tentativo del Galatina in chiusura di match, il neo entrato Cabezzola ben servito in aria, svirgola mandando la sfera abbondantemente al lato. Troppo poco per sperare di impensierire un Racale concreto e cinico che legittimamente si aggiudica i tre punti.